c'è una casa di tronchi con il tetto di tavole a sinistra non è quella che cerchi è quella appresso subito dopo la salita la casa dove gli alberi sono carichi di frutta dove flocks forzizia calendula crescono rigogliose è quella la casa dove in piedi sulla soglia c'è una donna con il sole nei capelli quella che è rimasta in attesa finora la donna che ti ama l'unica che può dirti come mai ci hai messo tanto